Salve a tutti! Oggi vi mostro un modo per timbrare con l'acqua. Utilizzeremo l'acqua, un timbro in gomma e i Distresync. Pronti? Allora seguitemi! Prendete un fogliettino, il mio misura 10x10 perché poi realizzerò una card, e iniziamo a creare la base con il Vintage Photo. Dopo utilizziamo il Festive Berries, questo rosso. Poi usiamo il Ripe Persimmon, questo arancio. Ed infine il Black Shot. Adesso prendete il timbro, io utilizzerò questo Love e schizzate sopra dell'acqua. Non esagerate con l'acqua, ma deve essere semplicemente inumidito. Quindi spalmatela anche con le mani in modo che tutte le parti del timbro siano umide. Poggiatelo sulla carta. Fate una pressione e aspettate qualche secondo. Togliamo il timbro ed ecco la timbrata con l'acqua. Una volta asciutto, l'effetto sarà questo. Se esagerate troppo con l'acqua, verrà questo effetto un po' sbavato, che in alcuni lavori può essere anche interessante come effetto. Quindi a voi la scelta. Potete anche utilizzare altri colori, ovviamente. L'importante è che iniziate da una base scura in modo da far notare i vari livelli. Possiamo anche farne un'altra di. Ed ecco. Io ho montato il quadrato, il cartoncino che abbiamo appena realizzato con i Distress in una card, sopra una card, e come base ho utilizzato questa fustella della Quick Shoots che taglia questo quadrato scallop. E infine ho schizzato il Glimmer Mist Sunflower, questo colore giallino, sulla parte centrale perché mi piace moltissimo l'effetto glitter che hanno i Glimmer Mist. Adesso non mi resta che provare. A presto! Ciao ciao!